Guarda! Approvo, inizia ripristinata! Ecco, pensate di essere pronti a fare sul serio, eh? Credetemi, ne uscirete da questi! Non ne vedo ne sento altri! No! No! Ancuno! Occhio per occhio! Ricarico! Dove sono? Armi, munizioni e adesso! Sono completamente a secco! Per un pelo! Forza aperta! Forza aperta! Sono a secco! Guarda, esca! Guarda, esca! Cinque nelle vicinanze! Mi servono munizioni, le ho finite! Inspirati! Respingiamoli! Colpi finiti! Golpi finiti! Ah! Assetto Ne vedo Come ci si sente? Si avvicinano Un po' vicini per i miei gusti Si hai provato Munizioni finite Ho poche munizioni Mi sta bene E' tutto spento Salone Energia ripristinata E' finita Per ora Atenzione Acceso libero ai Un bonus Continuiamo così Munizioni infinite Un bacco per noi Li detesto Salto di qualità C'è di nuovo corrente Pazzesco Un bacco per i miei gusti Avviso ai naviganti Adesso controllo Il teletrasporto Efficacia raddoppiata Siamo stati Siamo stati teletrasportati Adesso ci diventiamo Oh quanti bei pulsanti Questo a cosa serve? Mi stai facendo girare le palle A NG Allora quel computer serve a qualcosa Ah Merda Devo ricaricare Siamo stati Non ti serviva Non ti serviva Non ti serviva E arrivano un bel po' Ah ci sarà da divertirsi Tornerà Ricarico, copritemi! Spero sia qualcosa di bello! Ricarico, copritemi! Sbembrato! Cinque in arrivo! Sbembrato! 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 Sì Sì. Mettere! Mettere! Lascia, non credo che sia così. Sì, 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 sì. Sarà l'ultima spiaggia Te la sei cercata! Andiamo a fare il rifornimento! Ho poche munizioni! Devo fare il rifornimento! Oz, sai perché siamo qui? Non complicare ulteriormente le cose! So perché siete qui, mi credete troppo pericoloso! Stavate qui! Accesso negato a questa stazione! Ah, sono quasi a secco! Oh cazzo, l'ho rotta! Ho poche munizioni! Porta aperta! Porta aperta! Ripandata! Energia rinforzata! Andiamo a fare il rifornimento! Potrebbe diventare la mia arma preferita! È stata dura, ma è andata! Ben fatto, avanti così! Non scena! È vero! Ancora! È vero! Ben fatto, lei è volato! Cosa! È vero! È vero! Guarda! Sì, sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Sì.